Allora, abbiamo nominato prima Angelo De Santis. Angelo De Santis è il grande poeta ciociaro che purtroppo ci ha lasciato lo scorso anno e comunque è presente con le sue poesie, e Antonietta Tiberia, che è poetessa anche lei sia in lingua che in dialetto ceccanese, ci reciterà una poesia di Angelo De Santis. Ecco, stiamo riprendendo questa serata grazie a Vittorio Tallarico, che direi di fargli un applauso perché ha sopportato i poeti di tutto l'orto del terrario. Ci consente di fare queste riprese che poi verranno messe su YouTube in modo che anche chi non ha avuto la fortuna di partecipare a questo incontro ne possa usufruire. Prego Antonino. L'inzinale da rosa. Magari prima la traduzione in italiano per i non ceccanesi. Il grembiule di rosa. Rosa indossa un grembiule e a guardarlo sembra essere stato intriso nell'olio. Ci asciuga i cucchiai, il mestolo di rame, i piatti e tutti gli altri arnesi. Ci soffia il naso, ci va al mercato a fare la spesa, ci acchiappa la padella quando scotta, lo riempie di erbe amare raccolte nel prato. Se le cade uno spicchio di pera, la pulisce con il grembiale e se la mangia anche se è diventata più nera ancora. La misura per Roso è una grembialata. La mattina presto se lo annoda e lo indossa per tutto il giorno, fino a sera, quando va a letto. Con questo grembiule Rosa ci sarà nata. Una sera la intravidi dalla finestra accostata. Si era levato soltanto il grembiule. Pareva quasi nuda, come una lumaca, tale e quale. Gli zinale da Rosa. Rosa, te non zinalo? Cavotegli? Te pare che hai tinta messa all'ogli. Ci stuva gli vicchiari, gli seregli, i piatti e tutti gli altri impicciambrogli. Se ci zoffia la fraffuta alla froci, ci va a fa spesa a palla di morcato, ci acchiappa la padella quando coci, ci va a falero a testa poliprato. Se ci cade la pacca di una pera, con gli zinali ci dà una stuata e se la magna, puro si è pennera. La misura con Rosa è nazzinata, ci fa la nocca alla domanacetta e se gli porta tutta la giornata fino alla sera quando va a letto. Con che stava andando ci avrà nata. Una sera l'antravide all'ampannata e si è trovato solo l'inzinale. Pareva quasi già spogliata, come una ciamotta, tale e quale. Lasagna fatta alla casa. A come si faceva anticamente, Nina sta ammassata sagnitella, basta acqua e farina solamente, in modo a gusto, mentre a Fociatella arrabbrucchia la massa, la spiattella, la torci, la squatta e quasi tutta sentira, soffia, mentre a Rosciatella la rampallocca, come fosse niente. Con l'Ivancatur ancora Nina gli mette cucciaballa, ancora spiana la sfoglia e la fa fina fina. Sti tagliati, sai perché sono buoni? Mica è l'acqua, mica è la farina, sa d'audacia, d'amore, da passione.